Maree Come un'onda, l'amore si espande e ritrae tra noi, svelandoci i suoi segreti. All'improvviso i nostri corpi non esistono più. Siamo solo una luce che abbaglia, una goccia di rugiata sui cuori. Una marea, incontenibile un fuoco di vampa allambire i tuoi confini. Le menti libellule in volo e lo spazio intorno saturo di questa forza. Una marea, lascio cadere le mie maschere. L'opera di una vita intera e mi meraviglio di questo mare che mi travolge e sovrasta. Ora sono solo l'oceano. All'improvviso i nostri corpi non esistono.